E' lotta contro l'abuso di alcol a Milano, l'ordinanza che vieta somministrazione, vendita, uso e cessione di bevande alcoliche e rinnovata si ne die. A darne notizie il vice sindaco e assessore alla sicurezza del comune Riccardo Decorato. Il provvedimento, ha ricordato il vice della Moratti, è stato dotato in via sperimentale il 31 luglio scorso, ma dopo 5 mesi possiamo dire che ha dimostrato efficacia e utilità di qui la sua proroga. In 5 mesi la polizia locale ha combinato 26 sanzioni da 450 euro.